4, 3, 2, 1 Andiamo, vai! Destra 4 lunga! Per! Destra 3 media! Subito, sinistra 4 meno! 20! Allo specchio, destra 3 più corta! Sinistra 5 pieni! Subito! Destra 5, sinistra 6! 15! Sinistra 5 lunga no! Alla casa, destra 6 lunga doppia! 30! Rosso, sinistra 7! 40, sciccola sinistra! Alla casa, destra 7 lunga! Subito, rosso, sinistra 7! E poi subito, rosso, sinistra 7! 80! Sinistra 4! Occi con dorso! Subito! Destra, sinistra 4 lunga mossa! In! Destra 4 lunga, rosso! 50 scommesso! E stacca! Sinistra 2! Destra 3 lunga doppia mossa! Subito! Rotaia e sinistra 1 gira! Sinistra 1 gira! Subito, destra 3! Sinistra 3 no! Spigolo! 30 a vista! Destra 3 più no! Ripeto! Destra 3 più no! 20! Sinistra 4 più no! E ritardo a destra 4! Spigolo! 20! Destra 6! 40! E attenzione! E attenzione! Ciccani ingresso destro! Dosso! Destra 4! In! Sinistra 6 lunga! 50! E attenzione! Frena! Destra 3 più continuo! In! Sinistra 2 no! Spigolo! Sub! Destra muove! E tranquillo! Sinistra 5! Destra 5! Mossa! Sinistra 5 lunga doppia! 20! Dosso! Destra 4 più! Trenta sinistri! Alla rete! Frena! Bivio! Destra 2! Apre 5 lunga! Apre 5 lunga! Subito! Sinistra 2 più gira! 2 più gira! 20! Destra 4 lunga doppia! Subito! Tieni! Sinistra 3! Sì! Destra 3 più! Subito! Sinistra 3 più! Apre! Taglia! Destra 5 lunga! Trenta! Sinistra 3! Tieni! Tra i tieni! Taglia! Destra 4 più lunga doppia! Subito! Sinistra 4! Apre 6! Trenta! Tieni! Sinistra 5! In! Destra 4 lunga! La strada chiude! Sinistra 5 lunga! Tieni! Tieni! Attenzione! Scicano! Ingresso sinistro! Scicano! Ingresso sinistro! 70! Destra 3 gira! Ripeto 70! Destra 3 gira! Subito sinistra 4! Tieni! Tieni! Subito! Destra 5! Per sinistra 6! E destra 5! Rail! Sinistra 4 più! La fine rail! Chiude e tieni! Un secondo osso! Destra 4 lunga mossa! Trenta salta! Sinistra 3 tieni! 3 tieni! Destra 4! Trenta! Stacca destra! Su sinistra 3 menotini! Chiude! Stacca destra! Su sinistra 3 menotini! Chiude! Di ritarda! Destra 4 meno! Lunga lunga salta! 4 meno! Lunga lunga salta! Subito sinistra 4 più! Destra e sinistra 4! In destra 3 più mossa! Destra 3 più mossa! In sinistra 3 gira lunga! Diventa 4 meno tieni! Per stacca destra 2 apre! 2 apre! Tieni sinistra! Non vedi destra 3 più corta! Non vedi destra 3 più corta! Subito sinistra 2 meno tieni! 2 meno tieni! In destra 2 meno tieni sì! 2 meno tieni sì! Subito sinistra 2 meno! Apre 4! Subito destra 5 apre! Bucosietti! Destra 4 lunga lunga! Per frena! Sinistra 3 meno apre! Frena sinistra 3 meno apre! Sinistra 4! Chiude la rail! Subito ritardo! Destra 4 tieni continua! 30! Destra 4 tieni continua! 30! Destra 4! Stacca! Subito! Destra 3 corta apre! Stacca subito! Destra 3 corta apre! Subito sinistra 2 meno mossa! Sinistra 2 meno mossa! Ripeto! E' tranquillo! In destra 3 più lunga lunga! Subito sinistra 2 più corta! Ripeto 2 più corta! Apre 6! 100! Andiamo andiamo! Tutto giù! Destra 6 scommesso! Subito! Sinistra 7 scommesso! 100 mossi! Tira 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 tira! Stop! 7 secondi meglio! E' 19! E' 19!